Buonasera, com'è andata questa prima prova? Bene, dai, molto divertente, la macchina è bella, le strade sono spettacolari, questa era una prova che io non conoscevo, quindi difficile per me, però bene, sono abbastanza contento, ho perso qualcosa in partenza, ma insomma in generale sono contento. Perfetto, grazie, bocca al lupo!